mi dicevano che era un problema l'Inter, perché è sempre una squadra difficile da gestire, invece è stata quella che ho gestito meglio. Io ho l'abitudine anche con i giocatori di mantenere un rapporto molto sereno e quindi scherzo con i giocatori, cerco di drammatizzare il ruolo mio e anche loro che avevano. Giocare nell'Inter è sempre chiaro una difficoltà, è un piacere e però insomma devi stare attento perché insomma dall'Inter pretendono. Ronaldo è il massimo, cioè per me, non dico il miglior giocatore che ho allenato, però secondo me Ronaldo è stato primo, dopo il calcio va avanti e trovi degli altri campioni, però al momento è il più forte giocatore che c'era stato. Il più forte giocatore perché aveva due qualità che è difficile trovare, e cioè quella dell'essere velocissimo e quello di avere una tecnica eccezionale. Quando entravano in campo o si finiva una partita e andavamo nei spogliatoi, tutti si mettevano a cantare. Il fenomeno ce l'abbiamo noi, cioè questo, e i giocatori erano a disposizione. Quella partita lì dimostrò, oltretutto, era una partita, non so se l'aveva vista qualcuno, nel fango, e quindi era una partita difficile anche per le condizioni atmosferiche, era nevicato, c'era una poltiglia in terra e vedi il gol che ha fatto, è una cosa. Vi faccio vedere la maglia. No, non l'ho mai lavato. Deve esserci il sudore del campione. Me la diede. Io l'ho accartocciata e l'ho tenuta più in mano. È bella. E questa qui era bella, come maglia. Quel gol lì fu un grande merito di Moriero, no? Mi sembra. E poi davanti al portiere fece una cosa meravigliosa, una cosa che insomma un giocatore solo della qualità di Ronaldo può fare, penso. Cioè in quella partita fu anche un giocatore generosissimo, giocò una partita con una determinazione, non so se è stato perché doveva tagliarmi i capelli, però ha fatto delle cose meravigliose, cioè anche come impegno. Si è adattato anche sul 2-0, si è adattato a rientrare, veniva a difendere e poi fece il gol proprio su un contropiede e fece il gol. Bellissimo. Era una bellissima coppia, Zamorano, torno dietro un po', Zamorano-Ronaldo, era una coppia bellissima, perché Zamorano andava giù duro e lui era anche una difesa per Ronaldo, era una difesa fisica. Decisero di cambiare la maglia, fu
io non sono mai entrato in quella gestione, e però credo che fu proprio Zamorano a lasciargli le 9. Quindi ha fatto un gesto anche di una certa qualità. E secondo me Zamorano era uno che aveva questo temperamento, che trasmetteva ai compagni, non mollava mai, era un giocatore fenomenale, magari tecnicamente non eccezionale, però tutto quello che era forza, determinazione, suddivisione di compiti, lui si adattava a far tutto, a aiutare, a rientrare, era un giocatore fenomenale. Vamos, diceva, vamos, compañeros. Era un ragazzo che faceva squadra. No, il valore di Zanetti sono nella qualità, un po' meno, però dalla quantità. Lui per quantità è un giocatore, cioè, ineguagliabile, secondo me, per quello che è la mia esperienza della mia carriera abbastanza lunga, è che è un giocatore che con la brillantezza e la quantità di lavoro fisico, perché era brillante, non è che correva sempre forte, ed è un giocatore che insomma era una fortuna per quelli che l'hanno potuto allenare. È stata una fortuna perché gioca per due, ecco, vai in campo e c'è un giocatore in più, se giochi 12 contro 11, se c'è Zanetti. E infatti ha fatto tanto e per tanto tempo. C'è un giocatore che ha giocato fino a 40 anni, cioè è una cosa meravigliosa. Poi il ragazzo che è un ragazzo, io ho visto la sua carriera tutta con tutti gli anni, da ragazzino a 9 anni, avevo studiato bene e avevo visto una quantità di lavoro meraviglioso. Zanetti è stato un giocatore che ha determinato molto in una squadra. Beh, a parte che quando abbiamo cominciato a lavorare assieme eravamo già un po' amici, perché lui abitava a Bologna e allora è stato un inserimento facile da parte mia. Ci siamo trovati al mare prima di iniziare, perché ci eravamo incontrati in Sardegna su una barca, io, e su un'altra barca lui, in mezzo al mare. Ci siamo incontrati e ho detto, ma mister, è lei quest'altrano che viene? È stato molto carino. Quando partivamo, partivamo col pullman e ci trovavamo io e lui primi sul pullman, aspettavamo gli altri, per dire che lui era uno che non concedeva tanto era un ragazzo serissimo. Sì, aveva una personalità un po' nascosta, che non la vedevi, però Pagliuca era Pagliuca, ecco, era un giocatore che quando parlava aveva, insomma, per me un carisma tale che era importante la sua parola. L'unica cosa che mi ricordo è che parò il rigore alla Juve
in una partita dove c'erano stati dei presidenti, no? E lui però quel rigore, insomma, anche una soddisfazione quella per lui. Poi è un po' bolognese come me, quindi ho un po' di affetto particolare. A me Bergomi mi dava la sensazione quasi di un aiuto, perché aveva anche lui più personalità, diciamo, come rispetto a tutti gli altri giocatori. Era giustamente capitano e tutte le cose che io dicevo lui le sosteneva. Era un aiuto importante per quello, perché ne discuteva magari a volte, era l'unico giocatore con il quale per la verità discutevo a volte delle partite, di qualche atteggiamento che dovevamo tenere e lui ha risposto alla grande. È stato per me trovare nella mia carriera una cosa ottima, un piacere, ecco, lavorare. Io sempre ho sorriso. In genere l'allenatore ha dei compiti abbastanza difficili da gestire. E invece lì Bergomi era un caposaldo. Jacinto Facchetti è stato il difensore più forte che abbiamo avuto. Penso che non ce ne siano alla pari. Io ero con lui presidente e avevo fatto la sua conoscenza una volta che fui convocato anch'io per la nazionale, toccata anche a me la maglia. E diventammo amici e stavamo assieme, facevamo una tournée di 3 partite e il ragazzo, eravamo diventati amici e quando ci incontravamo non volevo più giocare io alla destra, io giocavo alla destra e lui terzino sinistro e ci incontravamo, allora ci mettevamo d'accordo io e Maroni, dicevo guarda io con Facchetti non voglio incontrarlo, un po' perché non mi fa vedere la palla e un po' perché abbiamo un'amicizia e infatti io andavo a sinistra e lui andava e Meroni andava a destra e giocavamo contro questo giocatore che ti distruggeva, ecco, un ragazzo che nella vita era un ragazzo eccezionale, veramente. Io ho fatto quell'anno e mezzo lì con lui presidente, era presidente, è stato magnifico, veniva via con le trasferte e c'era un'amicizia che era venuta così un po' spontanea e ho dovuto, sì, ho pianto tanto, mi ricordo che ho pianto tanto, però la vita ti dà delle belle soddisfazioni. Abbiamo lavorato assieme, anche assieme, in pieno accordo sempre. Non si poteva non essere condiscendenti con lui. È il giocatore col quale ho avuto un rapporto più lungo, perché anche in questa
nonostante poi sia andato via prima da me. E adesso quando andiamo in un club dell'Inter siamo sempre io e lui che andiamo, e quindi è diventato un mio accompagnatore ufficiale. È un ragazzo meraviglioso, cioè simpaticissimo, che è sempre a scherzare, è sempre sì, ma lei non mi faceva giocare, mi lasciava fuori, che c'erano dei giocatori, poi mi viene e mi abbracciava. È un ragazzo particolarissimo, cioè il giocatore, già io lo conoscevo e lo incontrai. Noi vincemmo il campionato col Pisa di Serie B e lui giocava nel Parma. Quando siamo andati a fare la partita contro il Bayern, siamo andati con la squadra. Siamo andati con la squadra, è arrivato anche lui ed è stato con noi, tutto allegro, ci ha fatto morire da ridere. E in campo gli avevo detto ti faccio fare una mezz'ora. Ha detto sì, lo so che lei non mi fa giocare mai delle partite intere, no, ti faccio giocare una mezz'oretta. E poi è venuto in campo, si è vestito, si è preparato e ogni 5 minuti io lo chiamavo e lui mi diceva no, ancora non sono caldo. A 3-4 minuti dalla fine della partita sono pronto. È andato dentro, ha fatto questa partita. Che sono esibizioni, insomma. Però è un giocatore anche nelle serate di festa, dei club, è sempre numero uno. Sempre allegro, sempre, era un grande giocatore. Era un grande giocatore. Adesso con noi era già in un periodo di caduta un po'. Adesso ne parlo male un po' ancora così, quando lo vedo. Io se penso a questi giocatori dico l'Inter è stata forte, perché ha avuto dei giocatori che sono stati i numeri uno. Ecco, i giocatori più forti che ho avuto, più bravi, come Ronaldo, tecnicamente sono campioni di vita. Prima della finale e scherzavano, era una squadra che rideva tanto, o perché Ronaldo faceva qualche cosa o perché un altro aveva insomma, e si rideva, venivano fuori battute e Ronaldo stava sempre a scherzare e io ero un po' sulle spine perché ci giocavamo tre giorni dopo la finale e stavo sulle spine, allora dicevo Ronny, vedrai, poi dopo andiamo là, domenica, giovedì, facciamo una figura brutta, c'è necessità di sì mister vinciamo, andiamo là e vinciamo, stia tranquillo, no? Sì vinciamo. Ha detto vabbè, allora facciamo così, se vinciamo le taglio i capelli a zero. E io ho detto sì, fammeli come voi, basta che riusciate veramente a vincere. Però pigliatela sul serio, gli raccontavo quelle storie che si raccontano per caricarli un po'. E allora arrivammo il giorno dopo all'allenamento, il giorno dopo arrivò con la macchinetta, avevano quelle macchinette elettriche e mi ha fatto mi ha tagliato i capelli a zero. E allora è stato l'anno per me più bello della mia carriera, mi sono divertito di più, anche avevo provato una situazione che completava un po' quello che speravo di fare da giocatore. Cioè era una squadra quella che avesse avuto la possibilità di stare insieme ancora, avevamo preso 2 o 3 giovani con Pirlo
l'anno dopo, no? Ed era una squadra che era davanti completa e in mezzo anche e dietro un po' bisognava fare qualche ritocco. Dicevano che era un problema l'Inter perché è sempre una squadra difficile da gestire, invece è stata quella che ho gestito meglio grazie al loro comportamento. Oggi sono tifoso dell'Inter, il Torino ce l'ho nel cuore negli anni, però l'Inter è rimasta la squadra perché mi ha dato le maggiori soddisfazioni.